E che gama, notti buie La mia cultura è morta, è arrivata dieci anni dopo e dopo venti Già non si ritrovano le ossa, i quarantenni cantano Per i sedicenni con la fotta che non sanno i loro pezzi come siamo messi Stavolta apro la porta, accompagnato da Virgilio con una barca e uno spino Non c'è rispetto nel decimo declino E se capisci cosa dico, benvenuto nell'inferno che vivo La vista inganna, ma la giacca e la cravatta non è doppia H e la credibilità salta Figlio di papà che vuole essere figlio di strada Io figlio di un figlio della Calabria Io figlio di un nemico della mafia Io nemico di mio padre quando mi fumo una E c'è sempre qualcosa di introspettivo in quello che dico Ma non lo capita finché non vi alzo il terzo dito Bella crazy per il beat Questi sono le mie sedici